Il mausoleo di Hilltop. Immaginalo come un negozio di animali, con articoli meno profumati. Oh, Dan! Daniel! Danieluccio! Sei davvero tenace, te lo concedo. Ma lo sono anche i bambini che chiedono l'elemosina e di solito calpesto anche loro. Guarda, te lo devi proprio far entrare in quel cranio indurito. Non puoi impedirmi di conquistare Gallaumir. Ho già trasformato la popolazione in servizievoli zombie e spento il sole nel cielo, mandando in malora il raccolto dei pomodori. Come potrebbe una misera carcassa monocola come te invertire la marcia di un piano di tali epiche proporzioni? E lo vedi dove ti ha portato la tua testardaggine? Lo vedi? Sei intrappolato per sempre nella necropoli. Ma se vuoi, ne puoi parlare col mio buon amico lassù. Farà certo del suo meglio per te. Purtroppo non posso restare a sentire il suono dei tuoi tendini spezzati. La mia armata è radunata e presto i miei esploratori troveranno l'artiglio del demone che libererà i miei demoni delle ombre. Devo tornare a casa a gestire l'invasione di questo patetico regno. E magari farmi un sonnellino. Attento! Folletti e ladri con mano lesta! Fidati! Dobbiamo riconoscerci tra noi! Corri, corri! Esci subito! Yeah.
Una forza primordiale mi costringe a suonare questa canzone di paura e tristezza. Ti prego, portami della musica nuova che io possa spezzare questo ciclo di pena eterna. Avanti, facci un favore. Mi tira scemo. Immagino sarei pieno di contanti, giusto? Debole. Thank you.
sferzante mutandine di Britney, dea di canzoncine pop! Io ha sottovalutato te, amico mio! Morire ha fatto te un gran bene, questo è certo! Quella chiave apre cancello di demone di vetro in cimitero! Benvenuti alla sala degli eroi. Buona visita. Si raccomanda ai visitatori di uscire silenziosamente. I vicini si sono lamentati. Porteschiu, razza di attira frecce senza mascella. Cosa ci fai tu in una sala degli eroi? Quanto mi fa pena la gente di Galomir. Può avere il destino nelle mani di una scimmia stordita come te. Ma non è il caso di prendersela con loro. Prendi la mia spada lunga e cerca di non piantartela in un piede. Sai, ho sempre avuto i miei dubbi su di te, Fortescue. Proprio non hai la stoffa dell'eroe.